gomito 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 bella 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 nonna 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 calcio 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 colla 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 guardia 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 punto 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 corto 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 latte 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 guidare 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 Bella. Bella. Nonna. Nonna. Calcio. Calcio. Colla. Colla. Guardia. Guardia. Punto. Punto. Corto. Corto. Latte. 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 Guidare. Guidare. Vendere. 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 Ventoso. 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 Orologio. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Contro. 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 Pasto. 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 Marrone. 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 Formica. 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 Catturare. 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 Esame. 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 Vendere. Vendere. Ventoso. Ventoso. Orologio. Orologio. Prima colazione. Prima colazione. Contro. Contro. Pasto. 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 Marrone. Marrone. Formica. Formica. Catturare. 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 Esame. Esame. Pisello. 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 Aspettare. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a Verdura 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 Contare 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 Bagnato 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 Elefante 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 Molto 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 sedia inviare pisello aspettare dietro a verdura contare contare bagnato bagnato elefante molto molto sedia inviare farfalla farfalla orgoglio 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 spalla spalla mostrare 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 piangere infermiera orecchio raccontare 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 venire venire coniglio coniglio farfalla orgoglio orgoglio spalla spalla mostrare mostrare piangere piangere infermiera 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 orecchio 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 venire coniglio coniglio lavaggio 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 dispessore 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 pane sedersi sedersi mano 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 camminare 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 tutti e due tutti e due tutti e due cantare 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 ascolta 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 ponte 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 lavaggio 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 dispessore dispessore pane pane sedersi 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 mano mano salzia che i in mani Ascolta. Ponte. Ponte. Risposta. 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 Basso. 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 Fresco. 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 Arretrato. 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 Amico. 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 Famiglia. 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 Occhio. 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 Parlare. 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 Ottenere. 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 Risposta. Risposta. Aria. Eh? Rosana. objectively. Rosana. bow. Busa. Basso. Hew. fresco. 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 Arretrato. Arretrato Amico Amico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Famiglia Famiglia Occhio Occhio Parlare Parlare Ottenere Ottenere Squillare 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 Arrendere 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 Sognare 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 Forbici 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 Orso Interruttore Orso Orso Cane Cane Port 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 collo forbici forbici costoso costoso interruttore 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 orso orso cane cane porta porta presente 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 crescere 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 adesso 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 corpo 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 passaggio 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 Triste Zanziara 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 Pensare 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 Piede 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 Crescere Crescere Adesso Adesso Corpo Corpo Passaggio Passaggio Triste Triste Zanziara Zanziara Pensare Pensare Piede Piede Rompere Rompere Assente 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 Magro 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 Trova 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 Pompiere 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 contanti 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 infornare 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 soffio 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 fabbrica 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 brutto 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 dipingere assente assente magro magro trova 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 pompiere pompiere contanti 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 infornare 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 soffio soffio ptt fanno quals si twanno fanno fanno s  fanno brutto brutto dipingere dipingere raccogliere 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 lode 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 stivali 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 asciutto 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 serpente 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 notare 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 Parimento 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 Insieme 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 Conservare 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 Torre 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 Raccogliere Raccogliere Lode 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 Stivali Stivali Asciutto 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 Serpente Serpente Notare Notare Povimento Spança Povimento torre destra astuccio astuccio viaggio zio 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 uovo tartaruga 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 matita matita osso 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 correre correre destra destra astuccio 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 viaggio viaggio uovo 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 battuca tartaruga tartaruga matita matita Osso Correre Correre Taglio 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 Acqua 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 Chiamata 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 Seguire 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 Chiamata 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 Indietro. Braccio. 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 Affamato. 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 Dopo. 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 Pazzo. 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 Taglio. Taglio. Acqua. Acqua. Chiamata. Chiamata. Seguire. Seguire. Hanedra. Hanedra. Indietro. Indietro. Braccio. Braccio. Affamato. Affamato. Dopo. Dopo. Pazzo. Pazzo. Dito. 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 Ancora. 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 Conoscere. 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 Autunno. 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 Grido. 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 Righello Solo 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Romanzo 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 Sporco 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 Dito Dito Ancora Ancora Conoscere Conoscere Autunno Autunno Grido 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 Righello Righello Solo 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 Un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Enorme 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 Sangue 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 Pregare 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 Cosina D D D D D Spazzola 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 Perdere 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Finire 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 Enorme Sangue Sangue Cucinare Cucinare Pregare Pregare Cucina Cucina Di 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 Spazzola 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 Perdere Perdere Prendere Prendere in prestito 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 Memoria Debole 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 Appena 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 Capra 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 Pollice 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 Tritare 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 Giù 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 Gamba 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 Capo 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 Insegnare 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 Memoria Memoria Debole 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 Appena Appena Capra Capra Pollice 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 Tritare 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 Giù Giù Gamba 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 Capo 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 Insegnare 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 Verde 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 Femmina Femmina Umano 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 Mucca Presto Scrivania Scrivania Maiale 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 Chiaro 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 Avere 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 Verde Verde Femmina Femmina Umano Umano Mucca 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 Presto Presto Scrivania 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 Maiale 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 Chiaro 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 Studia Studia Avere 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 Colpire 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 Aspro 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 Dente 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 Leone Leone Forte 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 Piace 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 Genitori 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 Uccidere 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 Colpire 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 Tesoro Tesoro Aspro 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 Muscolo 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 Dente Dente Leone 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 Forte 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 Piace Piace Genitori Genitori Uccidere Uccidere Vedere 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 Lungo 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 Poliziotto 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 Forchetta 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 Capire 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 Visita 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 Special ăng Potato Patata Patata Pelle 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 Votazione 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 Serratura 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 Vedere Vedere Lungo Lungo Poliziotto Poliziotto Forchetta Forchetta Capire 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 Visita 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 Patata Patata Pelle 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 Votazione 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 Serratura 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 Cibo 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 Imparare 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 Turno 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 Costa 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 Bollire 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 Spiacente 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 Programma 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 Giacca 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 Veloce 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 Imparare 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 Turno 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 Costa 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 Bollire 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 Spiacente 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 73 Imparare Spiacente Des könnte Pensionale Programma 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 Giacca きaca Giacca Veloce Veloce Mangiare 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 Aula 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 Friggere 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 Giardino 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 Bene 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 Cavallo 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 caldo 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 vivo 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 paura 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 delfino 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 mangiare mangiare aula aula friggere friggere giardino giardino bene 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 cavallo cavallo caldo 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 Delfino Pieno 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 Vittoria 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 Fiore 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 Fermare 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 Presto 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 Marmellata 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 scrivi borsa figlio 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 terquino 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 pieno pieno vittoria vittoria fiore fiore fermare presto presto marmellata marmellata scrivi scrivi borsa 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 figlio figlio terquino terquino messaggio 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 posta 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 medico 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 giocare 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 gesso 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 madre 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare mettere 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 dentista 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 messaggio messaggio posta posta medico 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 bere bere giocare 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 gesso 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 madre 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare mettere mettere Dentista Amaro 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 Piccolo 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 Prima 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 Acquistare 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 lieto giovane palcoscenico palcoscenico nipote nipote amore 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 pisce pesce pesce amaro amaro piccolo piccolo prima prima acquistare acquistare lieto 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 giovane giovane palcoscenico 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 nipote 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 amore amore pesce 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 abbaiare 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 difficile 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 pesce alto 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 ufficiale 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 Mela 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 Coltello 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 Bicicletta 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 Arrivo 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 Uso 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 Punto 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 Abbaiare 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 Difficile Difficile Alto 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 Ufficiale Ufficiale Mela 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 Coltello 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 Bicicletta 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 GIOIA LIBRO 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 PALLAVOLO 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 RIEMPIRE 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 GRANDE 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 BARBIERE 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 MONETA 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 LENTO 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 GATTO GATTO MALATO MALATO GIOIA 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 LIBRO LIBRO PALAVOLO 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 RIEMPIRE RIEMPIRE GRANDE GRANDE BARBIERE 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 MONETA MONETA LENTO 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 GATTO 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 MALATO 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 CARAMELLA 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 TRASPORTARE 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 Riso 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 Blu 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 Stomaco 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Insegnante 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 Sare Dire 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 Padre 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 Caramella Caramella Trasportare Trasportare Riso Riso Blu Blu Stomaco Stomaco Stare in piedi Stare in piedi Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Insegnante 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 Dire Dire Padre Padre Saltare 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 Aiuto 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 Aquila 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Tenere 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 Topo Topo Assetato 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 Mossa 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 Figlia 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 Saltare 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 Aiuto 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 Aquila Aquila A Il giro A Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Tenere Tenere Topo Topo Assetato Assetato Mossa Mossa Figlie Figlie Morire Morire Riposo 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 Nonno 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Selvaggio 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 Abiti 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 Vivere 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 Arrabbiato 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 Restare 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 Coppia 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 Riposo. Nonno. Nonno. Il petto. Il petto. Selvaggio. Selvaggio. Abiti. Abiti. Vivere. Vivere. Arrabbiato. Arrabbiato. Restare. Restare. Coppia. Coppia. Male. Male. Leggere. Leggene. Leggere. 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 nero zucchero zucchero maiale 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 grazie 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 caccia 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 mucca bocca bocca dado scarpe spingere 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 maiale maiale Dado Scarpe Scarpe Spingere Spingere Su Su Odiare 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 Camicia Rana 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 Trigione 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 Volpe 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 Passo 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 Pantaloni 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 Godere. Dolce. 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 Su. Su. Odiare. Odiare. Camicia. Camicia. Rana. Rana. Prigione. Trigione. Volpe. Volpe. Passo. Passo. Pantaloni. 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 Godere. Godere. Dolce. Dolce. Valle. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Aquilone. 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 Facile. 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 Sandwich. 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 Partire. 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 Giallo. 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 Tirare. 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 Calzini. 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 Viso. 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 Valle. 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 In giro. In giro. Aquilone. Aquilone. Facile. Facile. Sandwich Partire Giallo Tirare Calzini Viso Sopra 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 Prendere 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 Guarda Guarda Sia Sia Piatto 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 Lezione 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Manzo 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 Menzogna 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 Sopra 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 guarda zia zia piatto lezione lezione dito del piede dito del piede manzo manzo menzogna volare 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 FORTUNA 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 DISEGNARE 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 CIOTOLA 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 INVITARE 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 FORESTA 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 BOMBA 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 NELL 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 POLLO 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 Ciotola Invitare Invitare Foresta Foresta Bomba Bomba Nel Nel Pollo Pagare Pagare Chiedere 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 BISOGNO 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 GINOCCHIO FUMO MODIFICARE MODIFICARE CENA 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 CHIEDERE BISOGNO BISOGNO BUCO BUCO NUVOLOSO NUVOLOSO ANIMALE ANIMALE GINOCCHIO GINOCCHIO FUMO FUMO MODIFICARE MODIFICARE CENA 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 ATTRAVERSO ATTRAVERSO Viola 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 Coraggioso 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 Immagine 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 Ridere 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 Eroi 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 Pulito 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 Dare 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 Intessare Intessare Indessare indossare povero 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore viola viola coraggioso coraggioso immagine immagine ridere ridere eroe eroe pulito pulito dare dare indossare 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 povero povero parte inferiore parte inferiore palestra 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 scusa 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 naso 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 a a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato Pranzo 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 Segreto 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 Vecchio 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 Lavoro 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 Pepe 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 Scusa Scusa Naso Naso Gonna Gonna A buon mercato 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 vecchio, lavoro, lavoro, pepe, pepe, colore, colore, colore. colore, cravatta, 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 dormire, dormire? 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 provare. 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 grigio. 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 danza. preoccupazione. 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 gli sport. gli sport. gli sport. sposare. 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 colore. cappello. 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 Colore Colore Cravatta Cravatta Dormire Dormire Provare Provare Grigio Grigio Danza Danza Preoccupazione Preoccupazione Gli sport Gli sport Sposare Sposare Cappello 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 Cappello